Dove, dove possono affinare? Entra in fronte, mi scusa Hai visto te io? Giù mi devi, giù mi devi guardare, eh sì Mi devi guardare questo flank Vai, assecco Attivo, drone estorbente Me lo devi guardare, bro Dietro, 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 dietro Dietro, iron, iron Vabbè, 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 dormite, dormite Dormite, io ve l'ho chiamato il fence, che dite voi, eh Però dovete entrare Vabbè, anto, sei su di Sì, tu è stazzissimo, non mi eri tirato Allora, a destra L'ultimo nemico rimasto Sì, attività Sperimento? Sì Ha finito per i cosi, foto È la Mi entrono i colpi, giù Ma anto è scartissimo, regà Cioè, smira Ma io sono scarso, davvero Comunque è stato un signor round Cosa, come hai detto tu, è Cosa, come hai detto tu, è Cosa, come hai detto tu, è